Andata! Eeeh! Putana! Cazzo è? Cazzo è? Torni in buco! Torni in buco questo plato! Putana! Putana! Puglia! Auguri! Ah, e di? ha fatto bene lui a farla qua perché effettivamente se la chiudi di più ti resta più bassa non la senti è un pezzo più difficile quella lì? sì sì è questo dai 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 su bravo via vai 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 agisci come fa? è un sacchino un piccolo pezzo è là eh? un piccolo pezzo è là dai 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 bisogna essere da qualche parte boh